Ehi, dai fuori! E ti c'è la mano a un'opietura Ma aspetta Ce l'hai fitta, aspettate E ti c'è c'era ancora la sua benzina, no? Vai, ah! La benzina c'è? Te l'avremmo messa tutta con la valilla E' la piccola ce l'hai inizia Aspetta, vediamo Ehi, ti rai un dia Ti rai un dia Ti rai un dia Ti rai un dia La città è la città Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.